Domani, domani e domani avanza a poco a poco Verso l'ultima sillaba del copione E tutti i nostri ieri avranno illuminato a te gli sciocchi La polverosa via della morte Spegniti, spegniti, breve candela La vita non è che un'ombra che cammina Un povero attore che si pavoneggia e si agita su un palcoscenico Per il tempo a lui ha segnato E poi nulla più sode È un racconto narrato da un idiota Pieno di rumori e strepiti che non significano nulla Per il tempo a lui ha segnato